Mi sono bloccato fra Sigmeier e il muro, aiuto! Ma che modo? Non lo so! Aiuto! Cosa faccio? Non lo so, non so come faccio! Ho dato un calcio e si è spostato. Sono libero. Sono libero. Cazzo, non ho preso la Lode al solo da Soler, quindi non posso farlo dare il sole. Non mi manco io. Ehi! Però ho l'emote migliore, il punta in basso. Sì. Dopo ogni partita in PvP devi farlo. Spera che la faccio sopra la testa di Sigmeier. Scusa! No, vabbè. No! Scusa! Merda. Ok. Sei il baffo! Sei il baffo! Ma non è baffo! Ricalcammi questo! Aspè, aspè, ti mollo un regalino. No, aspè, prima devo dire che qua pagina... Ah, che cazzo! Ok, adesso è... Ti sembra delle cappezze. Prendi questa. Wow! Ci torneranno muti? Ok. Ah, io non l'ho fatto... È bellissimo. Questi cazzo dove ce li metti? Non tornare troppo indietro. Ahah! Ti hai fatto il tridento? No! No! Ehi, ehi! Ehi, Buzzu, vuoi vedere un trucco magico? Buzzu, vuoi vedere un trucco magico? Io me lo faccio così, vaffanculo! Mica, le skill! Le skill! Buzzu! Le hai visti i superpoteri? Sì. Così, solo anni e anni di... Non posso aprirmi in or short. Aspetta, che cazzo... Perché hai passato attraverso me? Non lo so, mi ha fatto malissimo. Giusto che se ti curi tu colestus mi cura anch'io. Funzionava così, d'arso uno. Sì, non me lo ricordavo. Perché non ho l'estus io. Ah, fa... Sciancali. Ahia. Ahia. Aspetta, io non ho poise. Big dick, Buzzu! Ahah! Buzzu! Uso... Dovrei usare la crema, però no. Ci poteva salvare l'Autrix, sì. Aspetta, mi metto lo scudo perché devo fare un parere a quest'uomo. Un attimo, eh. Vedere come te lo elimino. Guarda, eh. Guarda, è un professionista. Non muoio. Aspetta. Ce l'ho provato. Fuck you. Che poi il tasto l'ho legittimamente premuto, ma mi sono dimenticato che questo è d'arso uno. Ci mette del tempo. Ci sei ancora, sì? Sì. Perché adesso l'uno è molto silenzioso, quindi... Non capisco che sono fatto alla cosa. No, aspetta. Che disrispetto. Lo dobbiamo uccidere dopo per l'anello. Ah, fuck. Ok, dai. Andiamo a uccidere il Gargol. Non c'è la roba dietro questa porta? No. No. Questa porta non è una porta. C'è tipo un morto qua. Non è niente di importante. Comunque sei bellissimo. Sei il baffo, cazzo. Anche se non hai i baffi. Sei il baffo. Perché se non hai fatto di colori normali? Cosa? Perché tanto lo devo coprire con l'armatura di Katarina e Bazzuzzo. Ah, vabbè. The Grey Knight Bazzuzzo. Perché non l'hai fatto grigio? Cazzo. Non l'hai fatto grigio. Aspetta, forse non vedo se c'era uno smart boy che si crede intelligente. No. Mi ricordavo male. Mi ricordavo che c'era un singolo low-cost. Chi? Solaire. Ah, pensavo la ragazza che sta raggiungendo questo forse. No, no, va bene così. Ah, no, per tre di vita adesso. Quanto del te nuoliamo. Aspetta, come ce l'ho da dare? Io non l'ho presa la cosa per l'odare il sole. Non ho fatto la cresima. Andiamo. Cresimo. Andiamo. Cazzo fai? Baffandoti l'arma. Uè, Soler, sta in fila. Figa. Oh, no. Il baffo contro i gargoyle. O salgare. Ricalcali. Ok. Perché non c'è la musica? Ah, cazzo, l'avevo tolta per sbaglio. Beh, bella freccia solare magica. Attaccateli la coda. Eh, per completezza. È così anticlimatico senza musica. Aspetta che mi nascondo per attivarla, dammi un attimo. Tanto tu e Soler ve la cavate benissimo. Quanto questo è la morte. No, aspetta. No, questo drago ce l'ha. Non è un drago. Non è un drago, è un gargoyle, lo so. Fai va. Non è diverso, ma solo due ali. Ma non è vero, è un drago perché ha quattro zampe e due ali. Ahah. Evviva. Dai, è stato divertente. Adesso ho il lemio nel gargoyle. Comunque, c'è lei che mi sta dicendo che si è preso il controllo. Se le passi non ha troppo acqua. Boa, anche. Quindi abbiamo già finito così da... Siamo arrivati al primo boss che si poteva fare in coppia. È una mini serie dove facciamo il boss. Ahah. Mi occupa spazio sta cosa. Con quanto è successo, tu ti hai messo la musica. Sì, sì, l'hai messa alla fine. Cos'è che abbiamo ottenuto? Abbiamo battuto il primo boss di Dark Souls. Non è vero. Abbiamo battuto il primo boss che si poteva. In più sono rimasto bloccato su Sigurd. No, non è vero. Ha, ha. Hi, hi.